Non credo che sia peggio, non credo che sia peggio Ci voleva lei, ci voleva lei, ci voleva lei Che ti portassi fino a qui, che fossi come sempre, che fossi così Ci voleva sì, ci voleva lui, ci voleva lui Ci voleva lui, perché ritrovassi me Perché forse in fondo è vero che per essere incapaci Di vedere cosa siamo, dobbiamo allontanarci Puoi guardarci da lontano, da un mare o quale Ci sono isole che andrebbero evitate Soprattutto quando è estate Pochi passi sul pontilato Già a finire intrappolato Come un pesce nella rete E condividere la rete Sì Certi